l'ingrato che mi lascia cerco amante l'amante che mi segue lascio ingrata costante adoro chi il mio amor maltratta maltratto chi il mio amor cerca costante chi tratto con amor per me è diamante e son diamante a chi in amor mi tratta voglio vedere trionfante chi mi ammazza e ammazzo chi mi vuol vedere trionfante soffre il mio desiderio se a uno cedo se l'altro imploro il mio puntiglio oltraggio in ambi modi infelice io mi vedo ma per mio buon profitto ognor mi ingaggio a essere di chi non amo schivo arredo e mai di chi non mi ama bile ostaggio schivo arredo e mai di chi non mi ama bile ostaggio